Parcheggia l'auto e al suo ritorno la trova sopra a delle casse d'acqua. I ladri infatti in pochi minuti, visto che nessuno si è accorto di nulla, sono riusciti a smontare e rubare quattro pneumatici con tanto di cerchioni da una macchina in sosta. È successo ad Arezzo nel parcheggio davanti all'asilo dell'Orciolaia attorno alle 11 di ieri sera, a fare la mara scoperta questa mattina il proprietario dell'automobile che una volta rientrato ha trovato la vettura appoggiata appunto sopra quattro casse d'acqua. Un danno ingente per la vittima oltre un migliaio di euro, visto che il costo delle sole gomme ammonta a circa 600 euro, ai quali poi si aggiunge anche il valore dei cerchioni. L'episodio questa mattina è stato denunciato alla Polizia di Stato che ha avviato le indagini alla ricerca dei responsabili del furto.